Favara, città dell'amore. Potrebbe essere definita anche così la città dell'agnello pasquale che quasi giornalmente festeggia l'amore fra i suoi abitanti. Oggi nella rubrica Tanti auguri ospitiamo una meravigliosa coppia, Vincenzo Taibi e Cettina Trupia, che ieri hanno festeggiato 50 anni di matrimonio. Lui aveva 30 anni, lei 18 quando si sono sposati. Si sono conosciuti tramite familiari e, occorre dirlo, lei non ha resistito al fascino di quell'uomo dagli occhi azzurri ritornato a Favara dopo anni di lavoro in Germania. Dopo 16 mesi di fidanzamento, ecco che hanno deciso di convolare a nozze. Era il 3 gennaio del 1968 e davanti a Dio, nella chiesa San Giuseppe Artigiano, si promisero amore eterno. Dalla loro unione sono nati 3 figli, Lillo, Giusy e Linda. Lillo e Linda si sono sposati rispettivamente con Melissa ed Enzo. La prima coppia li ha resi nonni di 2 stupende nipotine, Marica e Marta. Ieri, alla presenza dei 3 figli, Linda è arrivata per l'occasione da Sassuolo, dove attualmente abita col marito, hanno rinnovato la loro promessa davanti al parroco della chiesa Beata Maria Vergine, mediatrice di tutte le grazie, Don Sergio. È stata una cerimonia sobria e intima per poi, insieme, festeggiare questo importante traguardo in un noto ristorante di San Leone. Alla splendida coppia Taibi Trupia vanno gli auguri dei familiari, ai quali ovviamente si aggiungono anche i nostri.